ride non sapendo che dovevamo andare di qua albero te l'ho preso ciao Stefano ci vediamo dopo faccio arrivati sul monte vento adesso pausetta assurdo qua ma tu ce l'hai la fraccia adesso? no ce la inventiamo bello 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 ah le ginocchiele bello ora andiamo a casa 11.22 obiettivo non cadere via se perdo qualcosa tipo la pazienza dimmelo madonna bello dio bo croccantissimo uh rovi benissimo uh occhio radice albero te l'ho preso eh dici bellissimo bellissimo vecchio bello uuh sassi a punta anche rovin rovin o rovin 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 Grazie a tutti. Bellissimo qua, bellissimo. Ripaga tutta la punta. Dentro. Qua mi stavo piantando. Bello però, bellissimo. Allora, è qua. Ottimo. Madonna. No, no, l'ha tutto bene. Ma quel manubro là? Una botta. No, sì. Porta a casa. È vero. Eh, qua andiamo a destra. Primo volo della giornata. Allora. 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 Vietato sbagliare qua però, eh? Uh. Mamma mia. Grazie. Allora. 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 Orcoboia. Orcoboia. Mamma mia. Giaione qua. Eccolo. Occhio. eh o si mollano i freni qua che cazzo è? penso ormoni o robe il vecchio è mortale qua no ho prudito il naso orco due non ce la facevo più no era una ragnatela ciao Stefano ci vediamo dopo faccio ci vediamo dopo si ma voglio capire non c'è niente dentro no i rovi passa a destra no mi schiantavo no terra col cazzo dovevamo andare di la perfetto grande dovevamo andare per di qua su questo sentiero ma purtroppo non riusciamo perché stanno facendo lavori vediamo la bellissima notizia ride non sapendo che dovevamo andare di qua ci va? grande dio caro ma va tante api oh se è così spianato è top no è chiuso no? ah sì grazie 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 ci sono tre stradine comunque allora una qua giù che va giù proprio ripidone e dopo si congiunge a quella bianca la seconda che arrivi a metà dopo va giù è un po' meno ripida la terza va fino in fondo ti giri dopo sali un po' per congiungersi a quella noi ci congiungiamo a quella piano poi il bastardo vai vai passi per congiungersi a un po' per congiungersi a un po' per congiungersi a un po' la curva ah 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 attetta ah facciamo un bel discesione ma è tutto asfalto da qua in poi invece da qua puoi scendere qua che è molto carino un po tecnico di qua di là è un sacco figo senti che profumo tipo da melone adesso è tutto così vai piano controlla un po la velocità guarda che bello tasso occhio qua bello adesso vi agano il secondo pezzo che volevo fare ma siamo a luna e non possiamo dritto salita salita discesa poi tutta discesa e tutta discesa fin la macchina praticamente